sei impazzita, eh? Fare certe cose in questo modo. Tuo figlio ti potrebbe vedere con i tuoi amanti. Potrebbe vedere che cosa succede in questa casa. Che razza di donna sei? Che razza di madre sei? Ma quale educazione darai a tuo figlio? Io ho cercato di soddisfare tutti i tuoi desideri. Ti ho dato tutto quello che hai voluto. Ho soddisfatto tutti i tuoi capricci, ma anche i più sciocchi, e i più costosi. Ti ho dato tutto, soldi, vestiti, gioielli, macchine, tutto quello che hai voluto. Ti ho trattato come una regina. Basta! Hai capito? Basta, Miguel! Basta! Miguel, l'hai voluto tu. Perché non smetti di portarmi uomini dentro casa? Ma non capisci che certe cose le dovresti fare quando io non sono in casa? Se ti consento certe cose, è perché tu sei una puttana. Ma tuo figlio dovresti tenerlo fuori da certi spettacoli. Perché non ti accerti che le porte siano chiuse prima di fare le tue porcherie? Perché non me ne frega niente! Ehi, di un po' perché ti riscaldi tanto. Non sei stato forse tu a insistere perché facessi certe cose? Purché non venisse macchiato il nome onorato di Miguel Romero? Tu non hai nessuna decenza. Perché non fai venire qui anche tuo figlio? Quando ricevi i tuoi amanti, potrai fargli vedere come quegli uomini ti scopano. E potrai fargli vedere come sua madre gode a farsi scopare e a fare tutte quelle porcherie. Così potrà capire che razza di puttana è sua madre. Quando ero a Manila, io ero una donna rispettata. E lo era anche la mia famiglia. E molti uomini ricchi volevano sposarmi. Ero una ragazza senza nessuna esperienza. Volevi una moglie giovane e così mi hai fatto rapire. E poi mi hai costretta a sposarti. Sì. E tu mi hai sposato. E mi hai dato anche un figlio. Un figlio di puttana! Sì, è un figlio di puttana. Ma sei tu! Sei tu che mi hai fatto diventare una puttana! Sì, sono una puttana! Sono una puttana! Non lo so, che cosa fai? Ti ucciderò! Ti ucciderò! Ti ucciderò! Basta! Io non ce la faccio più a resistere! Oh, non posso sopportare questa situazione. È ora di finirla. Sei la donna più schifosa che io conosca. Non ti importa niente, neanche di tuo figlio. No! Io l'amavo. È naturale che tu amassi tua madre. No, Carmina. E volevo rivederla.